Due contro uno. Beh, così, non mi sembra leale. Dovrò pareggiare i conti. Maestro Cobra. Maestro Grifondri. Maestro Scorpione. Maestro Lupo. Generale Kai. Lord Sains. Ma è mitico! Voglio dire, è inquietante. Ma è mitico. John! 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 Credevo fossimo amici. Stai indietro. Ora mi gonfio di botte. Stai indietro. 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 Oh Avanti Po, vieni fuori Devi sconfiggerla tu Io non posso sconfiggerla Una vecchia tartaruga saggia mi disse che non sai mai cosa sai fare Finché non lo fai Il destino del mondo è appeso a un filo E tu mi dai i consigli di una tartaruga sulla vita Sì il nocciolo, Jen Sì il nocciolo E tu cosa credi di fare? Finisco quello che Po ha iniziato Ma per favore, quante volte te lo devo dire? Riga dritto Piccola miserabile ingrata Dopo tutto quello che ho fatto per te Mi tradisci per il panda Prima regola della strada Non fidarti mai di nessuno Non puoi sconfiggermi Conosco tutte le tue mosse Questa non la conosci Gira Ruota Ruota Servi E scavla Seconda regola Qualcuno si fa sempre male Ecco questa è una mossa forte Oh Potevi uscire da quella gabbia quando volevi Che falso Non sono falso Si chiama metodo E poi come fa un nocciolo di pesca A diventare un albero Se non gli dai l'opportunità di crescere Ehi hai girato più veloce E rotolato più in alto Ma per l'ultima volta la parola è Scadouci Scadouci